1988 Simona Bucci Il mio papà è grande Quando ritorna mattina il giugno Abbiamo volato per lungo e per largo Ora sbrighiamoci, siamo in ritardo Lasciamoli presto al lavoro perché La crisi non c'era e invece ora c'è Li perdoniamo per prima e per poi Lavorano troppo ma anche per noi Il mio papà è grande, grande davvero Quando ritorna bambino di nuovo Perché un uomo è grande, grande davvero Quando ritorna bambino di nuovo Auguri a tutti quei papà che sanno tornare bambini E' una delle bambine più piccine che abbiamo avuto qui questa sera Quanti anni hai? Quattro Sei veramente piccolina e sei stata molto molto brava per essere così piccina Ciao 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 Ciao